Hollywood 1936, la più giovane capitale del mondo, la capitale della giovinezza. Strade, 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 strade. Il disordine è tale e la vita è così intensa, variopinta e stravagante da non somigliare a nulla di conosciuto. Hollywood, che è insieme un po' Cannes, un po' il Parco dei Divertimenti, un po' Montparnasse, è una meravigliosa improvvisazione, uno spettacolo spontaneo, continuo, permanente, che si svolge giorno e notte in strada davanti a una scenografia americana che funge da quinta. Capisco. Hollywood si ama o si detesta. È una questione di età, è una questione di generazione, è quasi una questione fisiologica. Dimmi lo stato delle tue arterie e ti dirò se devi venire a Hollywood, perché questo remoto sobborgo di Los Angeles, che in 25 anni è diventato una capitale mondiale, la capitale industriale del cinema, non è solo la più giovane capitale del mondo, ma è anche la capitale della giovinezza. È un polo di attrazione. In questo senso Hollywood rappresenta per tutti un banco di prova. La si ama o se ne resta inorriditi appena sbarcati, fin dal primo passo in strada. Si può solo rimpiangere di non esserci venuti prima o, al contrario, per il semplice fatto di esserci venuti, di vivere un giorno in questo ambiente di spensieratezza e improvvisazione. Ci si sente straordinariamente felici perché vecchi a Hollywood non se ne vedono, né agli studios né in strada. Hollywood è la città dei giovani. Stop! Bene, vai, buona festa.